Olle, oggi siamo su Minecraft Olle Certo, passata League of Legends a Minecraft non è il massimo però Come non è il massimo? Non offendiamo Minecraft Ma io non è che offrendo Minecraft, io offendo la tua schifosa, schime, è differente Ma, crema Ci abbiamo avuto la stessa idea di menacce Io intanto mi prendo un po' di legna C'è qui la mod dell'accettata facile? Non lo so Se c'è la Tricapitator Mi sembra di sicura di Rewolf C'è la Tricapitator Mi piace la mod della Tricapitator Allora, cosa faremo oggi? Una zampata Una zampata in fronte Ma! Sei stronzo Ma hai fregato le cose e mi hai dato Ma ti dammi il legno mio e io devi dare le stecchette Non ce l'ho il legno, è questo tuo scemo No, si, ho preso pure le stecchette Che gnupo Mi ho dato pure le stecchette, ragazzi Io faccio la scatola e tu me te la freghi Non è che me te la freghi, la stavo utilizzando Questa è una grandissima rottura di palle Non è vero, va bene così Dici che so troppo volgare? No Te ne possono dire tutti i colori Ma voglio Uh, pecore! Ho visto i pecore Ale Oggi faccio io il pantano all'ingrasso Oh, state buono che poi non me te ritrovo più eh Eh, fai una cosa, vediamo un po' Come... Oh, porca! Non ho il senso dell'orientamento E me li sbaglio di nuovo Non lo so io, eh Ok Insomma cerca una montagna, va Ce l'abbiamo dietro Non mi piace questa Non ti piace questa qua? No Ah, ok E poi io mi riprendo Ti serve ancora? Ehm... No No Aspetta eh, come si metteva qua Eccola Che fai? Segno lo spawn Ottimo Vado un attimo a pigliare pecore Io prendo un po' le cose Mi ritrovi qua Farmo, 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 farmo Uh, questo ti piace la grotta? No No Ma non ci serve per viverci dentro, eh? E pescava? No, neanche Ci facciamo gli impianti dentro lì Cos'è sta roba? Che cazzo? Che roba è? Non lo so Deve essere qualcosa della magia che non conosco Bene Cominciamo bene Yook dove sei? Tecora Tecora Lana Lana, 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 lana Che dai? Che stai a fare? Che te ridi? Oh, api Segnamosele Aspetta qui hai segnato lo spawn, no? Dobbiamo fare due letti, giusto? Si, ho segnato lo spawn Segnatelo pure tu Eh Adesso noi rischiamo veramente di fare una botetta fine Com'era? Eh, la C Con la Dire Wolf e la C, il pulsante Oh, sono finite le pecore, ma dai Solo un letto possiamo fare? No, non va bene No? C'è un letto? Eh, aspetta, devo trovare un'altra, altre pecore, ma non so dove vederla Segnuno bisogna spostarsi e andare a cercare tanto la roba Oh Segnuno inizia a cercare un po' di cibo Panne da zucchero buono, ci facciamo la peggio roba con quelle Ci serve la carta per fare certi impianti, se non sbaglio Spero Spero Si, più avanti Ci serve un po' di carta Oh, un alberello o no? È dato una miseria Questa l'era sempre di gomma Eh, dove sta lo spawn? Ok Quella è un altro albero di gomma, si Buono, pieno gli alberelli, va Eh, sto a cercare gli alberelli, ma non mi sono cascati lì C'è sfiga Si, basta, eccolo Uno Che così ci riportiamo Troviamo la zona buona Due alberelli Niente Siete usciti? Due Buoni Oh, si sta a fa' notte Eh, brutta cosa Dove stai fincato? Qua, dove stanno i maiali Ah, ok Ti vedo, ti vedo, ti vedo, ti vedo Il problema adesso è... Che devi? Ti vedo il problema Ho dato la città? Si si, no la città no Lascio Come famo, come famo, come famo Iniziamo a chiamare un po' del nero a fornire un po' di carbone Se andiamo un attimo a corriga dentro una montagnetta, se Vabbè, c'è, ma tanto non è che stiamo così tanto in pericolo Non è che la morte fa paura Ma perché non ci stanno i mob nuovi? No, mob nuovi no, però ci stanno tanti zombie Alle solite Che fine ha fatto la mod? La mod? La mod è quella dei mostri per i figli Eh, quella multiplayer non funzionava Non l'hanno mai fatta multiplayer Ma io adoro Perché fa luce? Eh, fanno luce È sempre stato così Dai tempi, dai tempi È sempre stato così Non ci vedo una minchia Non ci abbiamo anche un filo di pietra Vuoi la pietra? Aspetta, aspetta, aspetta Sì, è stato io Ma scusi, ce l'hai un forno? No Ce l'abbiamo a pietra abbastanza per fare un forno? Sì Posa un attimo la cosa? La, ok Non riuscivo a dirlo Diciamo a pia i semi quelli fighi per fare i fili Ti servono altri alberi E volevo fare le pergamene Con i fili Le pergamene con i fili? Sì Perché? Non mi ricordo a che servono Però da quel cocavino sono buono Ah, fanno le bag Sono buone, sono buone Ah, io la voglio a te a favore Perché non c'ho la mia vita No, no, tu fai che basta solo il filo Non c'ho messo la legna sbagliata però Questa diventa legna normale Sì Eh, cazzo Mettice la legna normale Ok Questa è legna inutile Oh, oh, oh Ho visto uno schieto sopra un ragno C'è la più orta che li vedo? No, eh, ci stanno da tanto Per quelli Allora Adesso difendiamoci illuminando bene Oh, oh Oh, mi è venuto Ah Che fai una buca Che roba Ah Poi ci spostiamo Vediamo un po' Che bruttaccia na merda Per me la puoi lasciar qua Troll Chololololololol Oh Dica Dica Eh, brutta storia Vedo uno scheletro con l'armatura toro Bello Bello un cavolo No, non fa niente Tranquillo non ti dice niente è un bravo ragazzo di campagna mela se ci stanno gli abili ci stanno i mene devo mangiare la fascia tua bravo così si fa perchè c'è uno slime in acqua c'è uno slime c'è uno slime adesso lo dovete spiegare perchè c'è uno slime nell'acqua ciao slime non riesce manca a zompare nell'acqua ma che non ci riesce no non riesce a zompare ma appunto come fa ammazzano che dalle slime boh ci facciamo i pistoni appiccicosi ma ci diverto oh un altro slime boh no si un altro slime boh laggiù c'è e allora due slime boh e i mini slime ma come stanno i slime per chi ce la trova si perchè di solito stanno in zone in zone specifiche forse abbiamo siamo spawnati nella zona specifiche guarda un altro e allora è la zona leh mi hanno trovato lo spawn del slime senza volerlo basta farci allora slime e ce lo segniamo e che spawn? sono qua beh sono rari i posti lo spawn attento che ah no non t'ha puntato pensavo di essere puntato oh cazzo non ho puntato non ti ballo per cosa non lo facciamo venire e gli amenamo eccolo ah io mi ha preso lo stesso maledetto morto oh che? mettilo il muo d'oro c'ho un pochino di frecce addosso a lei ah no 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 sì cominciare il cielo timofano senti un po' hai messo il carbone no? mi riprende la legna e mi dispiace ma faccio così ah ti ha chiede tu che cosa? oh mette fra un pezzo di ciccio oh un'altra mela oh ma vedi sulle mela il bistecco oh una mela soffri la danno punti approfittatore ma la voglia ma sta montagna non mi chiamano c'è stata la sabbia manca me certamente senti ci stanno gli schede in quelle zone l'ho visti prima ma che se senti no ti sta a fare la scorta di sabbia? sì mi piace fare i vetri a me mi piace la casa lussuosa lo sai? ahia cos'è mi sta attaccando uno zombie? veramente quello è uno zombie leggermente ingazzato sì è quello con gli occhi rossi non mi ha droppato niente c'è qualcuno mi sta a tirare le frecce? ci ha detto che stanno gli scheletri Ale è meglio che te ne vai dalla ti sta colpendo ma quanto cacchio sta? sopra guarda guarda stanno seguendo a scendere ma non mi ha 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 mi ha ucciso voglio la sabbia voglio la sabbia ah beh si è fatto così eh altro carbone eh altro carbone e fu così che andammo al centro della terra noll attento a non cascare a qualche parte veramente che cazzo ma li po' se sta fagiorno cominciamo a rompere la roba là sì ce la facciamo tranne la cassa non me ne frega niente come non te frega ma via tutto guarda via tutto giusti disegni ma via tutto tutto è buono il quale che c'è si fa? la magia? eh no c'è sta il carbone ah ti è io pure questo carbone pietesce torce tontante e andiamo a cercare una mela no non andiamo a cercare una mela la mela l'ho trovata ah ok posso ragazzo oh e che palle è un seppoggio oh che dallo sto si ce l'ho guarda altri 6 ce ne abbiamo e che dico abbiamo pure sti funghi per fare la zuppa no la zuppa no troppo lenta come cosa qua non l'ho fatto io ok ma non cerca qualche posto